la messa in registrazione, M-Class in registrazione, 2 minuti, on the spot, tutto il suo lyrics, l'ha cantato Quindi ti tutto. ha 2 sorpreso un volte, po'. mi ha sorpreso, sì, mi ha Sì. sorpreso. E mi ha sorpreso di brutto perché, figa, io non rappo così. Mhm. Io seguendo New Generation, rappo diverso. E lui mi ha fatto vedere com'è un vero rapper, capito? Perché Mhm. un vero rapper comincia così, capito? Anche perché quando io ho iniziato a fare rap, ascoltavo yung mga mabibilis na rapper, no? Quindi yung mga rap na mabibilis, Napapabilisan ka din. siya ay mabilis wala yung rap che in Mhm. verità io sono nato per quello. Poi nagbago ako kasi. Perché pag kung sasabihin mo na rap tayo, mabilisan, Ayoko sulat din ng ha, mabilisan sulat ha. eh.